Una persona è quello che rimane quando è lontana. Questo l'ho già scritto. Io sono qui e ti manco, perché ricordo solo quello che fa bene ricordare. Ho setacciato l'oro dalla mia vita, l'oro della sabbia dell'infanzia. Quando mia madre mi portava al mare, guardavo per ore come luccica il mare dai promontori. Non serve ricordare quando l'amore si trasforma in mostro. Non serve ricordare quante volte io sono già morta mentre ero viva. Non serve ricordare l'abbandono. Una persona è quello che contiene dopo che la vita ha lavorato il legno della vita fino alla midolla, fino a farne una barca leggerissima che tiene il mare sotto qualunque cielo. Io ricordo soltanto il luccicare a perdita d'occhio della mia vita. Se guardi bene, vedi una cosa viva. Se guardi bene, vedi che adesso, finalmente, sono solo viva. Dove il nome di lei ha preso posto, le lapidi friniscono al deserto lunare sulla massa di neve nera che non attacca la terra vincolata al suo patto. Tutti batteremo la moneta del corpo blasfemo e invecchiato con questa pena degli altri sotto gli arti caparbi dei raggi, ma ancora non tocca a noi, corpi come manciate di sole impuro sul gradino della vita, fra i cattivi eminenti pensieri e la bontà di quest'ultima, l'intensa vendetta. Vista frontale della cavalla, bruna, lucida, vigile, porta il calco triangolare di un tallone bianco al sommo del capo, uno schizzo lunare. La bestia è nitida come la luna, il rilievo del muso, la struttura dei pettorali, la conca forte dei rombi, una forma alla piena potenza nera in fondo alla strada del quartiere, ispeziona l'erba, gli stenti cespi di malva ai piedi del muretto che asseconda la minima radura, ruota, scalcia, si impenna, posa a terra le zampe anteriori per slanciarsi al galoppo, ricomincia in maniera sintetica. Io mi volto, le giro le spalle, lei potrebbe travolgermi piuttosto, oltrepassarmi, cambiare direzione. Lei non tradirà. La sento scalpitare, imbizzarrita, incerta, sento la polvere strappata al suolo dagli zoccoli, le scintille dei ferri battuti sull'asfalto e l'aspersione di un sudore bianco come incenso. L'animale improvviso, improvvisa la calma con la quale si affianca la mia destra, sbuffando. Prende il mio passo umano, per un tratto camminiamo in silenzio, poi allungo la mano per sfiorare la piramide muscolare della sua guancia sotto l'occhio caldo del manto sotto le dita, corto, morbido, in pace. Giro la mia irrisoria testa umana e guardo da vicino il suo occhio sinistro, nero, rotondo e folle di dolcezza. L'intero fianco della bestia cede, piega le zampe anteriori per lasciarmi salire sul nudo della groppa, corpo a corpo, senza sella. Ecco l'incastro, lo strumento, la cosa, ecco la cosa fatta per andare.